E' un quarto come sta? E' strannissimo Ma l'avete abituato voi a socializzare? Kurt? Sì, ma era già bravissimo Ho visto, eh ma lui è un patatino Kurt, andiamo Ubi, Cleo, qua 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 Andiamo, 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 andiamo Andiamo, Kurt Vedi, Kurt Lo buttiamo in acqua Sì, provaci che ti scrocio Al mio amore Non parlavo Di qualunque Di qualcuno che si lamenta Ah, parlavi di persone No, no, pensavo che di cani Oh, stacco Adesso basta, ha giocato Ha giocato Ma che bello sbadiglio E' stato bravissimo Come me l'ha mettato nel lui Coccolo che gli piace Che è un bifo, mi sa Eh, sì Cane eccezionale Eh, sì, è veramente speciale E' un cane speciale Ma che poi se c'è una cosa Ti dico sempre una cosa Quando i cani Subiscono certe torture Cambia il loro carattere Eh, lui era bravo Fin da subito No, ma quando le subiscono Che più capiscono Che l'amore Che uno gli dà Ah, cambia Le hai visti voi due? No, da No, sono meravigliosa Sono meravigliosa Non ti mettere in mezzo Fatte gli affari suoni Ora quella viparezza Mi fa morire La prossima volta che tocchi la miscia Ti scrocio Non ti mettere in mezzo